Partita la quinta serie dei 100 Farfalla Juniores per la quarta Chiara Poloni. Per la quarta serie nuoterà Giacomo Dozio in corsia 1, Lorenzo Sartori in 2, Niccolò Verga in 3, Luca Mazzalai in 4, Alberto De Poli in 5, Alan Roncolato in 6, in 7, in 8, in 6, in 7 Alessandro Mialache. Ice cold, Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight styling. Intanto Matteo Zulian 1.04.70, pari merito con Andrea Dai Campi.